È stato ricordato questa mattina il 20° anniversario della tragica scomparsa del maresciallo ordinario di Gela Sebastiano Dimmè, medaglia d'oro al valor militare alla memoria. Una santa messa è stata celebrata nella chiesa San Giovanni Evangelista di Macchitella. Al termine, una corona d'alloro è stata deposta sulla tomba del caduto al cimitero monumentale. Ricordiamo oggi la figura del maresciallo Sebastiano Dimmè, ucciso 20 anni fa, in un conflitto a fuoco con alcuni rapinatori in provincia di Como. Lasciava la giovane moglie, il papà, la mamma e due fratelli. Un uomo, un carabiniere, figlio di questa terra, tra l'altro originario di questo quartiere. Noi siamo nella parrocchia dove lui è cresciuto e dove vive tuttora la sua famiglia, nel rione Macchitella di Gela. Una cerimonia sobria, una messa, il ricordo della sua figura e la vicinanza che cerchiamo di mostrare come possiamo alla sua famiglia, che vive ogni giorno il dolore della sua assenza. È una giornata indubbiamente importante perché ricordiamo il maresciallo Sebastiano Dimmè caduto nell'adempimento del suo dovere e quindi è un momento particolarmente significativo perché da un lato rende onore a un militare dell'arma caduto, assolvendo il suo compito fino all'estremo sacrificio, e dall'altro è un'ulteriore testimonianza di quei valori che da sempre ci guidano e che sono la lotta alla criminalità e la vicinanza alla popolazione.